Mi chiamo Ibrahim Khalil Diallo e provengo dalla costa occidentale dell'Africa. Sono nato nell'ultima regione della Liberia, confinante con la Costa d'Avorio, durante l'ultima guerra civile del 1999. Dopo la mia nascita, la mia famiglia è scappata in Costa d'Avorio, dove è rimasta fino alla fine della guerra. Dopo la guerra sono tornato in Liberia con la mia famiglia per ricominciare una nuova vita. Ero piccolo e dopo pochi anni mio padre mandò mia madre in Guinea perché il suo lavoro non bastava per tutti. Mia mamma avrebbe voluto portarmi con sé, ma mio padre non ha voluto per darmi la possibilità di studiare. Ero felice con mio padre, fino a quando lui ha fatto venire la sua seconda moglie. Anche se parlavo con mia madre solo per telefono, non l'ho più rivista e, anche se l'ho conosciuta poco, lei mi mancava. Nel 2012 mia mamma si è ammalata gravemente e mio padre andò in Guinea per farla curare, lasciandomi con la sua seconda moglie. Mio padre rimase con lei, ma le cure furono inutili. Morì nel 2013. Mio padre, per curare mia madre, spese tutti i suoi soldi e rimase in Guinea a lavorare come contadino. Non immaginava che a casa la situazione non era bella. La sua seconda moglie infatti non mi sopportava e per sostenermi dovevo lavorare come motorcycle transporter. Continuavo a studiare e leggevo i libri che compravo di nascosto quando avevo tempo. La vita che facevo era difficile, triste e complicata e quindi inizia a pensare di lasciare il mio paese. Dal mio paese mi sono spostato a Abidjan, poi a Burkina Faso, poi in Niger a Niamey, poi ad Agadez. Lì ho preso una Toyota Pick-up per raggiungere la Libia. Abbiamo attraversato il deserto in 30 in quello Pick-up e ci è voluto una settimana per arrivare. Con solo 5 litri di acqua per tutti e con il cibo che scarseggiava. E per evitare il blocco e il carcere abbiamo camminato 3 chilometri a piedi nel deserto, senza acqua. Finalmente siamo arrivati ad Al-Khartoum in Libia, che confine con il Niger. Da lì, dopo una settimana, siamo partiti per Saba e da lì a Tripoli. Lì sono stato ospitato in una comunità di Abu Salim da un mio amico che lavorava lì. Ho iniziato anche io a lavorare in un supermercato per pagarmi l'affitto, pulivo i locali. A novembre del 2015 sono stato rapito dagli Asma Boys mentre tornavo a casa. Sono stato prigionato per un mese ed una settimana con pochissimo cibo e pochissimo acqua. Per rilasciarmi volevano 1000 dinari, ma io non avevo amici e non potevo comunicare con la mia famiglia. In prigione ho conosciuto un ragazzo che faceva il piastrellista, che si è mostrato mio amico. Un giorno uno dei capi cercava proprio un piastrellista per un lavoro e il mio amico si è messo a disposizione dicendo che gli servivo per aiutarlo in questo lavoro. Lavoravamo 15 ore al giorno e abbiamo continuato per una settimana.
Alla fine il capo decise di liberarci. Sono tornato allora dal mio amico e ho ripreso a lavorare nel supermercato. A marzo del 2016 gli Asthma Boys mi hanno messo di nuovo in prigione e mi hanno mandato a Zawiya. Sono rimasto lì 2 settimane e senza acqua e senza cibo. Eravamo 81 stanze e tutti litigavano per la fame. Bevevamo l'acqua solo dalla toilette. Per liberarsi volevano soldi, ma non potevo comunicare con nessuno. Ed era la depressione più nera. Qualche volta chiamavano qualcuno per andare a lavorare, ma di quei qualcuno nessuna notizia. Non li vedevamo mai tornare. Volevamo scappare. Eravamo tutti d'accordo e un venerdì notte un Asthma Boys venne a portarci il cibo e quando ha aperto la porta siamo riusciti a scappare. Durante la fuga mi hanno sparato alla gamba destra. Il proiettile è entrato nella mia gamba, forando i nervi e i tendini. Ho preso molto sangue e sono svenuto. Questo mi ha salvato perché loro mi hanno creduto morto e se ne sono andati. Sono rimasto alla terra fino alle 4 del mattino, le ore in cui si va a pregare in moschea. Un uomo mentre andava in moschea mi ha visto e mi ha portato in ospedale a Zawiya. Sono rimasto lì 12 giorni, ma i medici non avevano le attrezzature per aiutarmi. Volevano trasferirmi a Tripoli, ma sapevano che se le Asthma Boys mi avrebbero rivisto, mi avrebbero ucciso. Quindi mi diedero un telefono, da cui telefonai ad un amico che vive in Zuwara. Lui mi mandò un taxi per venirmi a prendere. Arrivato, chiamai mio padre. Lui mi disse di andarmi da lì perché ero pieno di Asthma Boys o di tornare indietro. Non sapevo che fare. Ero convinto che per me la morte stava per arrivare e pregavo per morire subito. Avevo dolori lancinanti, perdevo sangue, ero senza forza e non vedevo soluzione se non la morte. I miei amici non mi hanno mai abbandonato, mi hanno incoraggiato sempre. Mi dicevano di andare in Italia, ma come facevo? Ero troppo debole. Non c'era però altre alternative. Dovevo farmi coraggio e cercare di raggiungere l'Italia. I miei amici contattarono un trafficante in Zuwara ed il giorno dopo mi sono ritrovato per miracolo in mezzo al mare. Prima di partire sono rimasto 2 giorni e 2 notti senza cibo e senza una coperta per coprirmi dal freddo intenso. Il mattino del terzo giorno abbiamo iniziato il viaggio per l'Italia. Dopo poche ore una nave SOS ci prese a bordo e nel pomeriggio dello stesso giorno siamo arrivati. Sono stato subito trattato bene. Avevo la sensazione che mi stavo aspettando. Per chi mi ha aiutato. Dopo aver raccontato tutto quello che mi era successo, era bello vedermi vivo. Lì ho creduto che per me iniziava una nuova vita. Il giorno dopo sono stato ricoverato all'ospedale
di Lentini, dove sono rimasto per una notte. Poi a Catania, dove la mia gamba finalmente ha ricevuto cure adeguate. L'emorragia è stata fermata e sono stato rimesso a nuovo. Dopo 5 giorni, la mia gamba era stata curata in un modo tale che riuscivo a stare in piedi. Il risultato delle analisi era positivo e sono stato trasferito in un campo chiamato Casa Freedom a Priolo Gargallo, dove sono rimasto per qualche settimana, fino ad essere trasferito all'Albero della Vita a Pachino. In questa struttura mi sembra di essere finalmente a casa. Mi trattano come un figlio. Si preoccupano se non mi nutro abbastanza. Si preoccupano della mia educazione. Mi mandano a scuola. Cercano insomma di darmi un futuro. La cosa più importante in cui mi aiutano però è sperare e credere che il mio futuro non è poi così cupo come lo vedevo prima. Questa è la mia storia, scritta da me, Ibrahim Jallo. Scriverla mi ha fatto rivivere periodi della mia infanzia e della mia adolescenza che mi porterò sempre dentro il cuore. Quando tutto per me sembrava finito, quando ormai, disperato, invocavo la morte a gran voce, perché credevo che solo la morte avrebbe risolto i miei problemi. Come per incanto mi trovo in Italia. Mi sta sembrando di vivere un sogno. Amo sinceramente l'Italia. Approfitto di queste righe per esprimere quanto profondo e sincero è il sentimento che nutro per lei. Penso che l'Italia è la mamma che ogni bambino sarebbe fiero di avere. Una mamma che lo accarezza con amore e dolcezza. Una mamma che asciuga le nostre lacrime, dà riposo alle nostre sofferenze. Ci dà un alloggio se siamo soli senza un tetto sotto il quale riposarci. Una mamma che si preoccupa se siamo deboli e ci dà da mangiare se abbiamo fame. La mia vita è irriconoscibile. Non riesco ad esprimere il cambiamento che la mia vita ha subito. Mi si forma un nodo alla gola, grazie con tutto il cuore. Possa Dio ricambiare l'Italia per tutto il bene che sta prodigando a me e ai disperati come me. Possa Dio renderla prospera e ricca di tutti i beni che desidera. Ringrazio il Dio Onnipotente per avermi dato la forza ed il coraggio per scrivere queste righe. Un grosso grazie agli italiani perché hanno aperto nella mia vita le porte della speranza, della fiducia in me stesso, che mi fanno sentire utile, mentre prima la mia vita era vuota ed io mi sentivo una nullità. Un grazie con tutto il cuore a tutte quelle che lavorano all'associazione Albero della Vita, perché hanno sempre sostenuto ed incoraggiato il mio lavoro. Senza il loro aiuto non avrei potuto scrivere questa mia storia. Ritengo doveroso ringraziare gli insegnanti della St. Francis High School
perché mi hanno aiutato in periodi per me difficili ed hanno posto le basi della mia educazione. Un grazie particolare a Patricia Miuccio ed alla sua famiglia che tanto amore e aiuto mi hanno dato quando ero ricoverato all'ospedale Cannizzaro di Catania. Queste persone rimarranno sempre nel mio cuore. Non dimentica i medici che mi hanno curato da quando sono arrivato in Italia. Le loro cure mi hanno permesso di rimettermi in forza. Non posso finire di ringraziare gli italiani per il miracolo col quale hanno trasformato la mia vita. Mi dispiace perché ora non posso ricambiare in nessun modo tutto il bene che sto ricevendo. Non possiedo oro né diamante, non possiedo nulla, ma ho un cuore colmo di amore sincero. Grazie Italia.